Buongiorno, buongiorno, ben ritrovati con Focus TG. Una tragedia nel Vicentino, un bambino di 7 anni ha dato un morso a un palloncino che è scoppiato e ha inghiottito purtroppo dei frammenti di plastica, è morto soffocato. Servizio di Daniele Garbin. Non c'è ancora, lo vediamo tra pochissimo. Allora dovremo andare tra poco anche con Vanessa Banzato in diretta da Tezze sul Brenta, dove c'è un'intera comunità in lutto per la morte del 17enne colpito da meningite. Andremo in diretta tra pochissimo. Vediamo, ancora non la vedo, vediamo prima vediamo un incidente che è avvenuto purtroppo 2 settimane fa a Cappella Maggiore ed è morto un uomo, il papà di un bambino. Vediamo. Ha lottato per 20 giorni ma non ce l'ha fatta. Si è spento ieri all'ospedale Cafoncello Paolo Dalcin, 41 anni, programmatore informatico residente a Sarmede. Lo scorso 9 febbraio era stato investito da un'auto a Cappella Maggiore mentre attraversava la strada proprio davanti al municipio del paese. Dalla sera dell'incidente era ricoverato nel reparto di terapia intensiva ed in queste lunghe settimane familiari ed amici avevano sperato che le sue condizioni migliorassero e che Paolo potesse tornare ad abbracciare la compagna Lisa ed il figlio Samuele di 10 anni. Purtroppo così non è stato e ieri il suo cuore ha cessato di battere. Paolo Dalcin era un giovane molto apprezzato e stimato, notissimo a Sarmede dove viveva con la famiglia. Lavorava a Conegliano come programmatore di siti web. Era anche un grande appassionato di sport, calcio che aveva praticato da giovane e ciclismo. Molti i messaggi di cordoglio in queste ore alla famiglia. Vi dicevo del bambino soffocato da un palloncino, vediamo il titolo del Gazzettino: morde un palloncino che scoppia, muore a 7 anni per i frammenti di plastica inghiottiti. Vediamo il servizio di Daniele Garbin. Alla fine, dopo 2 giorni di agonia all'ospedale San Bortolo, è morto Alessandro Di Lorenzo, il bimbo di 7 anni vittima di un incidente domestico. Oggi ne è stata dichiarata la morte cerebrale dopo essere stato soffocato dai residui di un palloncino scoppiato mentre veniva gonfiato. L'incidente era avvenuto venerdì a Montecaldella, dove il bimbo abitava. Ad accorgersi e a tentare di soccorrerlo la nonna, presente in casa in quel momento. Sconcerto e dolore per la tragedia che ha scosso tutti in paese, soprattutto i suoi compagni della scuola primaria, che con i genitori accompagneranno Alessandro domani al suo funerale, organizzato per le 15 nella chiesa di Sant'Arcisio di Ghizzole. Ci colleghiamo adesso con Tezze sul Brenta, dove ci dà le ultime notizie sui funerali. Non so se siano stati ancora fissata la data dei funerali di Tommaso Fabris, morto a 17 anni perché colpito da una meningite fulminante. Credo che Vanessa Banzato sia in compagnia del preside della scuola che frequentava lo studente. Vediamo. Sentiamo. Sì, ci troviamo assieme al dirigente scolastico del liceo scientifico Jacopo da Ponte di Bassano del Grappa, il dottor Mario Tedesco. Ci troviamo qui per parlare di quanto accaduto. Da Ponte era la scuola frequentata da Tommaso Fabris, il 17enne, morto proprio ieri a causa di meningite, meningococco tipo B che l'ha stroncato in pochissime ore. La scuola, si diceva, era una delle tante famiglie di Tommaso. Sì, assieme appunto alla sua famiglia, che ha dimostrato in questo momento una straordinaria forza d'animo, perché ho avuto modo di incontrarli insomma nei tragici momenti della giornata di ieri, e il basket, il mondo del basket e dello sport, che anche esso si è dimostrato straordinariamente vicino in questo evento così terribile. La scuola in questo momento si sta attivando, la classe stamattina ha incontrato una psicologa per un'azione di supporto e di condivisione dell'evento, e stiamo pensando anche ad un momento non particolarmente lungo però intenso, insomma un evento collettivo in cui
gli studenti, i ragazzi si esprimano rispetto a questa circostanza che ha colpito la scuola, perché all'interno della sua classe il ragazzo era un elemento particolarmente positivo, un elemento di riferimento, una sorta di collante, e adesso insomma la classe ha visto questo punto di riferimento venire meno in una modalità semplicemente incomprensibile. Resta un banco vuoto nella sua classe, tra l'altro si sa che proprio ieri, quando è stata divulgata la notizia, quando si è appresa la notizia, non solo la classe, non solo i ragazzi, ma gli insegnanti, i collaboratori, insomma tutta la scuola è rimasta davvero toccata, sconvolta. Sì, siamo rimasti particolarmente scossi, perché poi ovviamente accanto alla dinamica in sé sappiamo purtroppo spesso che se un digitale alle volte eccessivamente pervasivo e in alcuni casi anche pernicioso, diciamo che in questi giorni ci sono stati anche aspetti molto meno lieti, con una diffusione di notizie, un tam tam, insomma anche molto, molto spiacevole, però lo sconcerto, lo sgomento dei docenti, della comunità della classe è stato immediato e condiviso da tutti, insomma. Adesso questo momento di condivisione collettivo-collegiale si terrà, si presume, venerdì mattina? Sì, è una delle collocazioni a cui stiamo pensando, è qualcosa che stiamo per definire, insomma. E in vista del funerale poi l'intera scuola parteciperà? Vediamo appunto cosa è ancora da valutare, certo, questo. Cioè, poi ovviamente vediamo appunto come si concretizzerà la partecipazione della scuola, insomma. Ecco, si diceva la famiglia scuola totalmente vicina alla famiglia di Tommaso, che avete incontrato, avete visto i genitori, giusto? Sì, abbiamo incontrato ieri. Nella drammaticità del momento ero assistito anche dal professor Carlesso, che non solo è un docente della classe, quindi comunque un punto di riferimento, ma è anche la nostra funzione strumentale per l'inclusione, quindi ha anche un particolare approccio a determinate tematiche, quindi ogni scuola ha come patrimonio gli studenti e i docenti che in alcuni casi insomma possono anche supportare l'azione della scuola anche nei momenti di difficoltà. Bene, per il momento dal liceo scientifico Jacopo da Ponte è tutto, io ricedo la linea allo studio. Grazie molte, grazie a Vanessa Banzatto. Vediamo il ricordo dei compagni di squadra di Tommaso, che giocava a basket, come avete sentito. Un ragazzo favoloso. 48 ore con il fiato sospeso, non ce l'ha fatta Tommaso Fabris, 17enne di Tese sul Brenta, ricoverato da sabato notte nel reparto di rianimazione dell'ospedale San Bassiano per una meningite batterica di tipo B. Avviata questa mattina, attorno alle 10:30, la procedura di osservazione per la dichiarazione di morte cerebrale avvenuta alle 17 di questo pomeriggio, quando la famiglia ha consentito la donazione degli organi. Non è bastato, in queste ultime ore, il tifo degli amici fuori e dentro l'ospedale, ieri sera in tantissimi a sostenere il loro Tommy, proprio lì, fuori dalla porta della sua stanza che la mamma di Tommaso non ha mai lasciato, tenendo stretta fino all'ultimo la mano del figlio. Promessa del basket, guardia ala, cresciuto nell'NBA Bassano, un titolo italiano under 14 con la fascia da capitano e poi le tante vittorie nell'Orange One. 31, 4,70, numeri del cuore questi per Tommaso, numeri delle sue casacche che lo hanno visto mettere a segno centinaia di canestri. Questa era casa sua negli ultimi anni, sua di suo fratello, e quindi qui dove si allenava tutti i giorni. Lui veniva in bicicletta spesso accompagnato dai genitori insieme al fratello e faceva qua 2-3 ore di allenamento al giorno. Poi quest'estate lui e il fratello hanno deciso di proseguire, uno a Roseto e uno a Riese. A Riese la grande scommessa, la Serie C Gold che tanto sognava. L'ultimo allenamento venerdì sera assieme ai suoi compagni prima della disperata corsa al pronto soccorso. Ma Tede sul Brenta non l'ha mai lasciata, giocava anche nell'Under 19 dell'NBA Bassano per continuare gli studi. Frequentava infatti il 4º anno del liceo sportivo da Ponte, un banco, quello di Tommaso, che rimarrà vuoto ma intriso del suo ricordo.
Tommaso era oltre questo, nel senso lui era uno del posto, quindi aveva il suo giro di amicizie nel basket, fuori dal basket, gli ex compagni, i futuri compagni, insomma era credo il più conosciuto di tutti. Servizio di Sharon Di Carlo e ieri mattina molti turisti che sono arrivati a Venezia hanno pensato: oddio, è tornata improvvisamente l'acqua alta, forse il Mose non ha funzionato, perché in Lista di Spagna a Cannareggio, vicino alla stazione, c'era veramente un'acqua molto alta, ma è stata causata non dalle alte maree, ma dalla rottura di una tubatura importante con veramente dei grossi danni che oggi i residenti stanno contando. Dovremmo avere in diretta, lo vedo, Filippo Fois. A te la linea, Filippo. Buongiorno direttore, buongiorno ai telespettatori di Rete Veneta. Ci troviamo proprio in Lista di Spagna e alle nostre spalle, se vedete, il cantiere per ripristinare quella che è un'importantissima arteria di Venezia. Qualche centinaio di metri avanti c'è la stazione ferroviaria, per cui è una strada molto percorsa e probabilmente anche molti dei nostri telespettatori che hanno visitato Venezia l'avranno percorsa. Qui a Luna è letteralmente esplosa una tubatura, ci sono state delle piccole avvisaglie, ma poi tutto si è svolto in una maniera veramente molto rapida, un autentico fiume in piena, un torrente che ha travolto le attività che si trovavano qui. A partire da quella della signora Marta, che noi ringraziamo per la sua disponibilità, la quale è stata una delle prime ad accorgersi che qualcosa non andava. Sì, ho visto questo rigagnolo di acqua scura che cominciava a arrivare e poi si è ingrossato sempre di più, e guardando la strada ho visto proprio il getto dell'acqua che usciva. È arrivato poi quando proprio si è rotta, si sentivano addirittura i detriti che arrivavano alle caviglie di piccoli sassolini, proprio il materiale terroso sotto i piedi e dei sassi. Quanto ci ha messo a trasformarsi in quel torrente poi che abbiamo visto nelle immagini? È stato velocissimo, si è passato dal minuto che mi sono accorta che non era un semplice tubo ma qualcosa di più importante, dopo 3-4 minuti continuava a buttare a una pressione molto notevole. E a quel punto cosa fa? Io ho messo in sicurezza un attimo la mia attività, poi ho chiamato quella del panificio che conosco, gli ho detto mettiti subito le paratie perché qua è scoppiato un tubo, e ho avvisato i miei vicini e poi siamo rimasti bloccati perché la rapidità è stata tale che, pur essendo ancora attrezzati per l'acqua alta, anche se insomma se tutto va bene, c'è il Mose e non ne dobbiamo più parlare, la rapidità in questo caso non è stata quella dell'acqua alta, che ovviamente è molto più lenta, per cui ha colto di sorpresa. Noi abbiamo visto delle immagini, per esempio, di un ristorante in cui l'acqua è entrata dentro e ha provocato i classici danni che provoca in questo caso l'acqua alta. Dunque, una volta che è scoppiata la tubatura, qui si è creato un torrente, si è iniziati a correre ai ripari. Io accanto a me Alberto, che gestisce un albergo in una di queste nella calle di fronte alla voragine, diciamo. Ecco, forse non l'avrete riconosciuto, ma l'avete visto tutti nei video che girano in questo momento. Proprio alle nostre spalle qui c'è un negozio in cui in una delle immagini che abbiamo trasmesso anche nel nostro telegiornale di ieri si vedono alcune persone che cercano di mettere una paratoia e poi cadono in acqua. Alberto era lì di fianco, era con un vestito giallo, con un... Esatto. Io avevo una maglia gialla e quindi tutti mi riconoscono come quello con la maglia gialla. E lei ha cercato di intervenire perché ha visto una sua collega, diciamo. Un'amica che lavora in un negozio qui vicino, loro volevano mettere una paratia dell'acqua alta per cercare di arginare quello che si poteva arginare, e mi sono trovato a vedere una scena, nel senso che è ceduta proprio la pavimentazione quando loro si sono avvicinati al negozio, e quindi distinto, vedendo la quarzia cadere in acqua, mi sono gettato, perché in quei momenti, ripeto, non si può ragionare e non si deve ragionare, bisogna salvare il salvabile. Noi abbiamo visto tra l'altro da quelle immagini, cioè cadono di netto e l'acqua oramai arriva all'altezza della testa, perché i masegni qua sotto avevano ceduto. Lei ha cercato, poi è finito anche lei in acqua? Sì, io mi sono gettato in acqua e non ho sentito niente sotto, quindi lo vedete e potete anche... Immaginare quanto fosse profondo. Esatto, dal fatto che comunque io non sono altissimo, ma sono 1,75 m e non ho toccato. Quindi...
Questa è una strada frequentatissima, l'abbiamo detto prima. Se un evento del genere fosse accaduto durante il carnevale, per esempio, qui staremmo parlando di un'altra storia. Diciamo che le prime avvisaglie che hanno avuto loro sono state di uno zampillio, insomma, però poi diciamo che è scoppiata la vera e propria tubatura, che aveva comunque un diametro di, dicono, quasi 1 metro. E quindi fosse successa d'improvviso e magari con gente sopra, sarebbe stato un bel problema. Anche perché, non so se qualcuno poi magari mi correggerà da casa, questo era un canale fino all'800, forse è stato interrato a metà dell'800, quando poi si è fatta quella che poi viene definita volgarmente strada nuova. Dico volgarmente perché in realtà ogni tratta ha il suo nome, però Rioterà, San Leonardo, e poi si va avanti, d'accordo. Dunque adesso è iniziata anche la conta dei danni, che purtroppo sono in alcuni casi ingenti. Poi siamo riusciti ad arginare quella che era la calle nostra, diciamo, perché io con un altro ragazzo siamo riusciti a mettere una tavola di legno che faceva da paratia per non far entrare l'acqua in calle, altrimenti avremmo avuto comunque 30-40 centimetri di acqua in calle che avrebbe allagato tutte le entrate. Comunque l'ha fatto, ma in modo magari meno invasivo. Sono riuscito a salvare l'albergo, perché è importante anche lei, Marta, venga, che siamo in chiusura di collegamento, è riuscita a salvare. Io sono riuscita a salvare, alcuni colleghi no, alcuni ristoranti no, perché il ristorante di fronte a me ha avuto grossi danni. Ho visto una scena che non mi era mai capitata, di vedere l'acqua andare fuori dal canale, dalla riva, perché il campo Sabbioni è in salita. Io vedere l'acqua che sale e scende verso il canale, quello non l'avevo ancora vista in 26 anni che sono qua. Devo dire, io l'avevo visto quando era successa la stessa cosa in Campo San Polo, effettivamente qualche anno fa purtroppo era accaduta la stessa cosa. Comunque i danni oramai, diciamo, come vedete, si stanno ripristinando, la pavimentazione, c'è da dire che l'intervento è stato molto rapido, dopo circa un'ora c'erano già tutte le squadre sul posto che stavano lavorando, insomma faticosamente andiamo verso la normalità. Direttore, da Venezia direi che per ora è tutto, io ti restituisco la linea. Grazie Filippo Fois, si nota quanto Filippo sia afferrato in materia, vivendo a Venezia da sempre, conoscendo Venezia come le sue tasche. Allora vediamo, io direi di vedere anche il servizio che abbiamo dato ieri, perché si rivedono queste immagini drammatiche, una voragine mai vista una scena del genere, con questo tsunami che una volta tanto non viene da fuori, dal mare con le alte maree, ma viene proprio da una tubatura di un grosso dal grosso diametro. Vediamo. I vortici d'acqua e fango dai Masegni, che come sabbie mobili si sollevano per ritirarsi nel risucchio della pressione così forte da far cadere e trascinare con sé pure le persone che inconsapevoli vi si trovano sopra coi piedi. Madonna mia! Scene da panico questo pomeriggio a Venezia, quando, intorno alle 13:30, c'è stata una vera e propria invasione d'acqua a Canareggio e Lissa di Spagna dalla stazione dei treni, a causa di un importante guasto alla linea dell'acquedotto pubblico. Si tratta della seconda condotta Veritas esplosa in 2 mesi. Disagi per tutti, dai residenti ai turisti, commercianti in primis, specie chi con l'attività al piano terra è finito sott'acqua. Disagi anche per ristoranti e strutture alberghiere, con gli ultimi piani, abitazioni comprese, rimasti all'opposto, completamente all'asciutto, cioè senza acqua potabile. Si tratta di una condotta portante dell'acquedotto di Venezia del diametro di 400 mm e immediatamente la zona è stata allagata. Ci sono stati disagi estesi in tutta la città, soprattutto nella zona immediatamente vicina alla rottura e ai piani più alti, che hanno visto una sensibile riduzione della pressione idrica e in alcuni casi sono rimasti senza acqua. Sul posto intervenuti i tecnici di Veritas, la società che gestisce alcuni servizi pubblici locali, con la situazione tornata sotto controllo dopo meno di un paio d'ore dall'accaduto. Già alle 14:45 però i nostri tecnici sono riusciti a bloccare l'uscita dell'acqua e alle 15:30 la pressione è tornata normale in tutta la città.
La rottura, spiega Veritas, a causa dell'usura della tubatura dovuta al trascorrere del tempo. Nelle prossime ore i tecnici ripareranno la falla. Brutta esperienza per il senatore Antonio De Poli. Ieri a Padova gli è stata praticamente svuotata l'auto dai soliti ignoti. Vediamo. Aveva lasciato l'auto parcheggiata in una laterale di via Bronzetti a Padova il senatore di Noi Moderati Antonio De Poli. Amara la sorpresa al ritorno quando il politico si è ritrovato le portiere del veicolo spalancate. Tutto è accaduto poco dopo le 22 di lunedì. I malviventi per scassinare l'auto hanno rotto un finestrino, arraffando poi quanto c'era all'interno, alcuni indumenti e alcuni omaggi ricevuti da conoscenti, lasciando probabilmente per una svista la borsa di lavoro con all'interno PC e tablet. Il senatore, che adesso si trova a Roma per impegni istituzionali, ha sporto denuncia alla polizia che sta passando al setaccio le immagini registrate dalle telecamere della zona. Ci colleghiamo adesso con Padova, dove abbiamo Valentina Visentin, l'ennesima spaccata anche a Padova, colpita da questa serie di interventi dei ladri. A te la linea Valentina. Sì, buongiorno direttore, io sono nel centralissimo corso Umberto, alle mie spalle l'ultima vetrina spaccata nella notte tra martedì e mercoledì, nella notte scusate, tra lunedì e martedì mattina. Il locale appunto è quello che vedete alle mie spalle, ma c'è stato un colpo simile la sera precedente e una settimana fa un altro bar è sempre stato colpito con la medesima tecnica, il vetro sfondato, il ladro che agisce in solitaria entra e arraffa il fondo cassa. 3 colpi molto simili, le indagini sono in corso della polizia, ci potrebbero essere già degli sviluppi perché le indagini sono serrate. Ieri qui c'era anche il furgoncino della scientifica per rilevare le impronte, ma di fatto Padova non è nuova ad episodi simili, perché nel 2020 ci fu un'estate dove davvero tantissimi negozi del centro vennero razziati dalle spaccate, sempre ad agire un ladro in solitaria, e ci fu un episodio simile anche nel 2014, quando per un paio di mesi il re delle spaccate, così venne chiamato, un 44enne straniero che poi venne arrestato per furto, compì in poche settimane ben 44 spaccate. Quindi ciclicamente Padova è protagonista di questi furti, con i locali del centro storico presi di mira, ma sentiamo cosa ha dichiarato ai nostri microfoni il titolare del bar che vedete alle mie spalle. Molto probabilmente con una massa e il vetro che è antisfondamento, e dopo di cui è riuscito a aprire il finestrino a vasistra per imbucarsi per una stretta frecciura. Senta, ma è la prima volta che le succede una cosa del genere, ma cosa si prova a essere sveglio? Sta male nel confronto a una roba così. Ti trovi il cassetto della cassa tutto distrutto perché l'ha massacrato il cassetto, e per pochi soldi di spiccioli che c'erano. Ecco, per scavalcare in questa posizione un atleta e ha tolto il cassetto dalla cassa, l'ha sventolato per terra per poterlo aprire in maniera pazzesca. Alla fine quanto le hanno portato via, signor Righetti? In fondo cassa circa si gira sui 100 euro al massimo. E di danni invece quanto? I danni, qua il vetro quanto sembra già preventivo sui 500 euro. Più la cassa? Più la cassa, sì, un cassetto della cassa davanti a 80 euro. Ecco. E più una giornata di lavoro persa. Ci sono stati anche altri episodi in città, insomma, siete un po' preoccupati? Nel giornale che sia nel 2020 che delle vetrine là, tutte nel periodo estivo, nel mese di agosto, appunto, ma dicono che sono già sulle tracce di chi è stato. A questa sfilza di reati, ovviamente i negozianti, gli esercenti, i baristi si organizzano e hanno dato vita insieme alla questura ad un corso di autodifesa proprio in questo caso per i bar. Vediamo.
Nervosismo, mancanza di pazienza, c'è stata un po' una rivoluzione all'interno del comportamento delle persone che ha portato poi a dover modificare anche il nostro approccio e il nostro comportamento. Quindi molte volte ci troviamo in difficoltà. La polizia in aiuto di titolari di bar e locali per insegnare a difendersi ma anche a gestire situazioni fuori controllo, situazioni sempre più frequenti, raccontano, anche dalla pasticceria Graziati storica del centro, dagli accattoni spesso molesti ai clienti che facilmente perdono le staffe fino agli atti di vandalismo che, soprattutto dopo il Covid, sembrano essere in aumento. Un po' l'arroganza dell'inesperienza e quindi di conseguenza possono andarsi a mettere in situazioni che magari un adulto valuta e reputa non essere il caso di intraprendere e quindi portare a delle conseguenze piuttosto pesanti. Stiamo parlando anche dei semplici, tra virgolette, atti di vandalismo che possono mettere in atto proprio per dimostrare di essere quello che poi non sono, insomma. Questo sentore di aver sempre ragione essendo dalla parte del cliente, secondo me sta superando un po' il limite, sì. Soprattutto perché si permettono di poter dare delle risposte o pretendono anche determinate situazioni che secondo me non rispecchiano quello che dovrebbe essere il rispetto della persona. L'iniziativa è stata lanciata dall'APE, il corso è tenuto da agenti della Questura di Padova, sarà coordinata dalla Prefettura ed ha già ottenuto anche il sostegno del Comune. A me è piaciuta molto questa proposta proprio perché soprattutto le forze dell'ordine che più di noi sono a contatto con persone che hanno determinati tipi di reazioni possono insegnarci come approcciarci e come reagire in determinate situazioni. E come se non bastasse, poi oltre ai furti ci sono anche gli atti di vandalismo. Questa notte al Liceo Scientifico Da Vinci, all'Istituto Palladio a Treviso. Sono state distrutte macchinette del caffè e sul posto ovviamente è intervenuta la polizia. Vediamo. Hanno preso di mira 2 istituti scolastici, il Palladio e il Liceo Scientifico Da Vinci. Si tratta di giovani, secondo gli investigatori, che potrebbero essere collegati all'ambito scolastico. Al Da Vinci sono entrati da una finestra rompendo il vetro, hanno distrutto le macchinette del caffè per poter rubare le monetine, poche, visto che i distributori vengono svuotati tutti i pomeriggi. Poi, non contenti, i vandali avrebbero fatto i propri bisogni lungo il corridoio. A lanciare l'allarme sono stati proprio i primi addetti, arrivati questa mattina a scuola. Sul posto è arrivata la polizia che ha subito fatto scattare le indagini. In quella zona però non ci sono telecamere di videosorveglianza. Intanto l'istituto sporgerà già nelle prossime ore una denuncia contro ignoti. Le indagini della polizia sono in corso per identificare i responsabili di questo gesto che ha provocato danni significativi a tutte e 2 le scuole. Questa non sarebbe la prima volta che i vandali fanno irruzioni in questi 2 istituti scolastici. Molti negozianti a Treviso hanno deciso di chiudere i loro negozi il sabato pomeriggio perché arrivano, dicono, orde di ragazzi maleducati, talvolta violenti, che fanno scappare i clienti. Vediamo cosa dice il sindaco Mario Conte, che minimizza e parla di ragazzi esuberanti e non di vere e proprie baby gang. Vediamo. Non ha senso tenere aperti. Ci abbiamo provato qualche volta, ma nascono sempre problemi. Quindi abbiamo deciso di non aprire più il pomeriggio, almeno il sabato pomeriggio. Il problema è sempre quello e si ripete ogni fine settimana. Bande di ragazzini che il sabato pomeriggio occupano alcune zone del centro di Treviso creando scompiglio, paura e costringendo alcuni esercenti a chiudere l'attività. Siamo in via Fiumicelli ed è in quest'area tra il PAM ed i giardinetti che si concentrano i bulli. I gestori del bar Ginger Ale hanno deciso di abbassare la serranda il sabato pomeriggio. Non vale la pena tenere aperto, troppa confusione, troppi ragazzi maleducati che non rispettano il lavoro, fanno confusione e non avremo neanche clienti perché molte persone rinunciano a venire in questa zona. Dalle 3:30 vedi proprio le flotte che arrivano, sì, non fanno, secondo tutti non fanno niente, non fanno niente di male, però fanno paura, la gente normale, diciamo le coppiette, le famiglie, arrivano qua, proprio le vediamo che arrivano qua, vedono, oh mamma, si girano, prendono e vanno via, perché è logico, vedono sti ragazzini a centinaia, perché sono a centinaia, fanno paura insomma.
Una situazione, quella del quadrante di via Fiumicelli, da anni sotto i riflettori. C'è la videosorveglianza, ci sono i controlli, ma evidentemente non basta. La questione è stata oggi al centro di un incontro in prefettura. Questa mattina mi sono confrontato con il prefetto, con le forze dell'ordine, con le associazioni di categoria e devo dire che non ho avuto francamente questo riscontro. Di certo però andrò a ascoltare queste voci preoccupate di alcuni titolari di esercizi commerciali, perché se hanno manifestato questa preoccupazione è giusto che le istituzioni si facciano carico della responsabilità di migliorare la situazione. Ma, prosegue il sindaco, non parliamo di baby gang. Sono dei ragazzi certamente che assumono dei comportamenti talvolta sbagliati e talvolta fuori dalle regole consentite e dalle leggi, però è altrettanto vero che invece io riscontro grande vivacità in città e le attività commerciali stanno lavorando bene. Anche in Friuli Venezia Giulia violenza giovanile, questo è il caso di una ragazzina di 14 anni accoltellata per un fidanzatino conteso. Sentiamo cosa dicono gli abitanti di Muggia a Trieste. Sono adesso un po' così disorientata perché tutto va di fretta, tutto veloce, tutto si evolve, ma purtroppo in negativo. Sono scioccati e preoccupati i cittadini di Muggia per l'episodio dell'altra sera. Una ragazzina di 14 anni accoltellata dall'amica quindicenne a causa della gelosia per un ragazzo. È successo verso le 20 in via Frausin, tra il comprensorio Ater e la pizzeria La Mamola. I gestori stessi del ristorante erano intervenuti per aiutare la ragazza ferita. Tele4 oggi ha intervistato proprio i residenti di via Frausin, scossi e allibiti per quello che è successo. Amico, la nipote del mio compagno, lì che non c'è più, e la 15 anni e mezzo, amico, c'ha paura subito che pensassi a era, ma era stata da altre parti. L'ho sentito stamattina. A volte succedono queste cose. Speriamo che facciano qualcosa di istruttivo più che altro per questa gente. Secondo me è tutta una degenerazione dei costumi. Senz'altro mi sorprende, non si capisce niente più. Non si capisce niente più, è finito il mondo, mi sembra. Famiglia. Famiglia, come una ragazzina da 15 anni batta. Raccogliendo reazioni in via Frausin abbiamo incontrato anche l'ex assessore di Muggia, Stefano De Colle, residente della zona. Credo che in questi casi qua non bisogna banalizzare, ma non bisogna neanche drammatizzare e soprattutto non bisogna porre proprio il problema sulle famiglie, sulla società, cioè per lavarsi un po' le mani. Bisogna capire cosa sta avvenendo nella nostra comunità. Durante quella serata le due amiche erano in gruppo con altri ragazzini e si stavano dirigendo verso via Frausin. Poi è successo qualcosa. Il gruppetto, nel quale con tutta probabilità era presente il ragazzo conteso, deve essersi disperso. Quindi è scoppiato il litigio tra le due ragazzine e la quindicenne ha affondato il coltello che teneva in tasca tra la spalla e il petto dell'amica. Forse l'intenzione di aggredire la 14enne era premeditata. Solo il giubbotto che la vittima indossava ha impedito che la lama provocasse una ferita grave. La ragazzina sotto shock aveva raggiunto la pizzeria vicino, mentre l'altra giovane si dava la fuga. I proprietari del ristorante avevano aiutato la giovane dandole gli asciugamani con cui premere sulla ferita mentre venivano chiamati i soccorsi. I carabinieri giunti sul posto avevano anche ritrovato il coltello abbandonato dalla fuggitiva, rintracciandola nella serata stessa. La Procura dei minori di Trieste aprirà un fascicolo riguardo all'episodio. Servizio di Gianluca Paladin della nostra redazione di Tele4 a Trieste. È vero che non bisogna generalizzare perché ci sono bravissimi ragazzi e non bisogna che venga solo il messaggio che sono tutti violenti, no, non è così. Però quando dei ragazzi sparano alla professoressa con un pallino di gomma, come è successo a Rovigo, oppure all'Istituto Turazza di Treviso c'è un sedicenne che accoltella un coetaneo, certo non si può non restare più che preoccupati ed allerta. Vediamo. Ieri pomeriggio si è riunito in maniera straordinaria il Consiglio di classe, ha deciso l'allontanamento del ragazzo perché non ci sono le condizioni per poter in qualche modo garantire una sicurezza a lui, ma anche e soprattutto agli altri 800 allievi che ci sono all'interno della struttura. La scuola ha deciso per il provvedimento più severo, espulsione per lo studente sedicenne del Turazza che la scorsa settimana, utilizzando un taglierino, ha sferrato diversi fendenti ad un compagno al culmine di un litigio durante l'intervallo davanti alle macchinette del caffè dell'istituto.
Un episodio gravissimo che solo per fortuna non ha causato gravi lesioni al compagno 17enne e che il Consiglio di classe ha deciso di punire severamente, senza però dimenticare la funzione educativa e di recupero che la scuola deve avere. Quindi la decisione è quella di in qualche modo sì dare un allontanamento, che abbiamo condiviso chiaramente anche con la famiglia dell'aggressore, e cercare per quanto possibile di far fare dei lavori socialmente utili a questo ragazzo in collaborazione con la comunità Murialdo, con cui appunto ci siamo interfacciati in questi giorni. Della vicenda è stato comunque interessato anche il Tribunale dei minori. E non sappiamo come procederà il Tribunale dei minori, e quindi è chiaro che la nostra proposta anche di questi lavori socialmente utili sono collegati a quello che poi deciderà il giudice rispetto a questo ragazzo. Il ragazzo aggredito è ancora a casa, una decina ai giorni di prognosi, e sono costanti i contatti tra la scuola e le due famiglie coinvolte. Nel frattempo, nei prossimi giorni, verranno coinvolti i genitori e i rappresentanti di classe e ci sarà un collegio docenti straordinario per analizzare quanto accaduto, punta di un iceberg di un disagio giovanile crescente che si manifesta anche fuori dalle aule. Sono delle situazioni che si stanno sviluppando in maniera troppo frequente, quindi c'è bisogno anche come agenzie educative, scuola, ma non solo, perché da soli non riusciamo, cercare di dare una risposta e unendoci a questo disagio che si sta sviluppando in maniera molto evidente nell'ultimo periodo. Diamo un'occhiata alle prime pagine dei giornali online, vediamo Repubblica. C'è stato un incidente spaventoso in Grecia, uno scontro fra treni, almeno 40 morti, 130 feriti, tantissimi studenti che tornavano dalle feste del Carnevale, molte le persone ancora intrappolate. È stato arrestato il capostazione, i semafori erano fuori uso. Vediamo anche il titolo del Corriere della Sera. 40 morti, primi vagoni polverizzati, arrestato capostazione, sulle prime carrozze raggiunti i 1500 gradi, ovviamente c'è stato un incendio, davvero una tragedia senza precedenti in Grecia. Torniamo alla cronaca del Veneto, c'è grande amarezza, e qui siamo a Bassano del Grappa, per l'imbrattamento di uno dei simboli più amati della salita che porta al Monte Grappa, e cioè il crocefisso all'altezza del 7° tornante di strada General Giardino. Servizio di Chiara Gaiani. Dicevano i nostri vecchi preti e capitei c'aveva il capeo e rispettei. È uno dei numerosissimi commenti comparsi sulla pagina Facebook Meteo Bassano e Pedemontana del Grappa, dove Nicola Safarronato ha postato le immagini del crocifisso al 7° tornante della strada General Giardino che porta a Cimagrappa, completamente imbrattato con della vernice rossa, la stessa con cui è stato ricoperto il segnale stradale. Un simbolo caro a quanti percorrono la salita, tanti sono i ciclisti, questo crocifisso, salutato spesso con un veloce omaggio di rispetto. La notizia è rimbalzata in tutta la Pedemontana, con i cittadini che si uniscono allo sdegno e all'imbarazzo per un gesto vile che tocca l'umanità. La richiesta che arriva dai social è quella che se qualcuno ha visto qualcosa si faccia avanti. Una richiesta che va di pari passo a quella di ripulire al più presto il crocifisso per ridare dignità a un simbolo che, qualsiasi sia il credo di ogni persona, va sempre rispettato. Oggi ci sarà l'autopsia sul corpo dell'albergatrice 47enne che è stata trovata morta ad Abano Terme. I carabinieri stanno analizzando il cellulare dell'albergatrice trovata morta nella sua camera da letto venerdì mattina ad Abano Terme. La pista del suicidio resta la più battuta perché la 47enne Maria Lidia Surico è stata trovata esanime a terra con un colpo di pistola alla tempia e l'arma vicino. Ma qualcosa non convince il magistrato che coordina le indagini, che ha disposto l'autopsia sul corpo della donna. L'esame autoptico dovrebbe svolgersi nel pomeriggio. I rilievi della scientifica hanno permesso di ritrovare il proiettile conficcato nel muro. La pistola usata apparteneva al marito dell'albergatrice, era regolarmente detenuta e custodita in cassaforte. Venerdì mattina l'uomo, proprio su richiesta della moglie, era uscito a comprare dei dolci. Al suo ritorno ha scoperto la tragedia. Nessun biglietto d'addio e soprattutto nessun segnale nei giorni precedenti che lasciasse presagire l'intenzione della donna di compiere il gesto estremo. La famiglia dell'albergatrice, chiusa nel dolore, non sa darsi spiegazioni. E tornerà in aula venerdì prossimo il processo per la morte di Mattia Battistetti, 23enne, che è morto in un cantiere a Montebelluna. Si sta già preparando un nuovo sit-in, verrà per questa circostanza in Veneto, tornerà
il leader di Unione Popolare e Rifondazione Comunista Luigi De Magistris. Vediamo. Venerdì si torna in tribunale per la seconda udienza. Abbiamo l'udienza alle 9:30 e quindi saremo in aula per le 9:30, ma quello che più ci interessa è fuori, che abbiamo già sentito che tante persone vorranno stare vicino a noi e ci ritroviamo in un sit-in alle 9. Si ritorna in aula per la seconda udienza del caso di Mattia Battistetti, ma si torna anche fuori dall'aula per manifestare contro la piaga degli incidenti sul lavoro. Dopo l'avvio del processo il 26 gennaio scorso con le costituzioni di parte civile, venerdì prossimo il nuovo atto. I fatti sono quelli che hanno portato alla morte del giovane 23enne nell'aprile del 2021 in un cantiere a Montebelluna, schiacciato da un carico di impalcature da 15 quintali che si era sganciato da una gru. Mamma Monica, accanto ad amici e associazioni, sta preparando il sit-in. La memoria di Mattia non deve spegnersi, dice, tenendo in mano volantini e cartelli. Nella prima udienza hanno stimato 200 persone, quindi veramente è stata una grande vicinanza, perché vedere tutte quelle persone che erano là per noi ci ha fatto molto piacere. Ecco. La lotta continua. Sicuramente sì, non ci fermiamo, continuiamo, l'abbiamo giurato a Mattia il giorno del suo funerale. Io soprattutto ho detto che farò giustizia e voglio che sia fatta giustizia, voglio che chi ha ucciso mio figlio paghi. Noi stiamo combattendo in primis per Mattia, ma anche per tanti altri Mattia che non tornano più a casa. Massimo Annichiarico, il nuovo direttore generale della Sanità del Veneto, è stato precedentemente alla guida della Sanità del Lazio. Tra gli impegni che ha preso c'è quello di ridurre drasticamente il numero delle liste d'attesa. Vediamo. Ancora poche ore e Massimo Annichiarico sarà ufficialmente il nuovo direttore generale della Sanità e del Sociale del Veneto. Il passaggio di testimone con l'uscente Luciano Flor, che ha ricoperto l'incarico durante i difficili anni del Covid, avviene a Palazzo Balbi, sede della Presidenza della Regione a Venezia. Rispetto agli anni della pandemia, ora tra le priorità ci sono le liste d'attesa. È molto una questione di organizzazione. Naturalmente, come dicevo anche prima, non esistono ricette, sarebbe davvero presuntuoso poter dire che ho usato il verbo gestire, non risolvere non a caso, perché gestire è già molto, quindi riuscire a rientrare in parametri che sono quelli dettati dalle norme e che sono quelli dettati dalla reale esigenza dei cittadini. I professionisti fanno anche loro una grande parte in questo. Nato a Taranto nel 1958, residente a Bologna dove si è laureato col massimo dei voti e la lode, specializzato in medicina interna e in cardiologia, Annichiarico vanta un'importante attività di docente e diverse posizioni direttive alla guida di aziende e strutture sanitarie nell'Emilia-Romagna. La sua ultima esperienza è stata alla guida della Sanità regionale del Lazio. Il Veneto ha una sanità dal punto di vista dell'efficienza economica, oltre della sua qualità, in tutte e due, NSG, nuovo sistema di garanzia, equilibrio economico, che è al top in Italia. Il Lazio è una regione che con grande merito è riuscita a uscire in questi anni dal commissariamento, non ancora piano di rientro, e che è risalito alla china nel nuovo sistema di garanzia. E c'è una proposta di legge regionale del Movimento 5 Stelle per smaltire proprio le liste d'attesa. Sentiamo cosa ci ha detto Erika Valdin. Il rispetto dei tempi indicati dal medico è un diritto del cittadino. Parte da questo principio la proposta di legge regionale presentata da Erika Baldin, capogruppo del Movimento 5 Stelle a Palazzo Ferrofini. Una legge per ridurre le liste d'attesa, afferma la consigliera, che in Veneto sono tutt'altro che azzerate. 150.000 veneti sono in attesa della chiamata dal CUP, ma di fatto non si sa il totale di chi stia aspettando una prestazione del sistema sanitario regionale, perché manca completamente il numero di coloro ai quali è stato detto di richiamare in un secondo momento. Ed ecco la proposta. Il cittadino che ha tempi nel pubblico troppo lunghi può usufruire della prestazione intramoenia, quindi all'interno dello stesso ospedale, pagando giusto il ticket alle stesse condizioni del pubblico. Questo per far sì appunto che i tempi di attesa a livello del pubblico si abbassino, come è oggi già per l'intramoenia, che prevede tempi di attesa di 10 giorni a fronte di un pubblico che supera talvolta i 60 giorni.
I veneti hanno speso 113 milioni di euro per visite a pagamento in libera professione intramenia, soldi sborsati dai cittadini, afferma Erika Baldin, che invece avrebbero diritto alle stesse prestazioni solamente pagando il ticket. Siamo di fronte ad un'evidente ingiustizia, conclude l'esponente del Movimento 5 Stelle. Così la Regione scarica sui cittadini i costi dei ritardi della sanità pubblica. E questo era il servizio di Filippo. Forse adesso andiamo da Luisa Bertini a Vicenza per fare un po' il punto sulle ludopatie e sul gioco d'azzardo. È una piaga sociale sempre più grave. A te la linea, Luisa. Sì, buongiorno a voi, buongiorno ai nostri telespettatori. Siamo in compagnia della dottoressa Roberta Sabbion, direttrice del CERT dell'ULSS 8, per parlare delle dipendenze dettate dal gioco d'azzardo. Ora, per fare una panoramica del Vicentino, io vi do 2 dati relativi al 2021. A Vicenza sono stati spesi 211 milioni di euro e circa 1 miliardo in tutta la provincia in gratta e vinci, slot machine, lotto e super enalotto. Il 60% di questa spesa riguarda il gioco online, che sempre più viene utilizzato dai giovani tra i 18 e i 24 anni, e questo è un po' il dato allarmante che emerge. Sicuramente questo è un dato che emerge. Il Covid un po' ci aveva aiutato a stanare questa situazione. Al servizio ci stiamo rendendo conto che in questa fascia di età stanno arrivando anche con altre dipendenze, ma il gioco è particolarmente favorevole ai giovani. Utilizzano uno strumento che conoscono molto meglio di noi o degli anziani. Fino a un anno, 2 anni fa gli anziani erano nettamente superiori rispetto ai giovani, perché tendevano un po' a usare a volte proprio la pensione, no? Per giocare gratta e vinci prevalentemente. I giovani hanno sicuramente allargato il campo di azione giocando online. Che poi lei faceva anche una panoramica relativa a un identikit del giocatore che di fatto non c'è, perché è trasversale per età e per ceto sociale. Assolutamente sì, noi dobbiamo uscire dagli stereotipi che possiamo immaginare, perché è proprio trasversale come età ed è trasversale come ceti sociali. Non esiste il povero che gioca perché è povero, il ricco perché è ricco. Diciamo che sempre più dobbiamo pensare che può essere il nostro vicino di casa o il nostro figlio. Poi avete messo in campo una serie di iniziative per Io non mi gioco, e nel 2021 150 persone si sono rivolte a voi, però nel 2022 molte di più. Cosa significa? Significa che un po' riusciamo a intercettare, non certo perché il servizio abbia capacità di agganciare, è un servizio troppo connotato per il giocatore d'azzardo, ma tutto il lavoro che con la sensibilizzazione si fa nel territorio, quindi il camper, quindi gli sportelli, quindi il lavoro, mi viene da dire, porta a porta, questo permette di aumentare la capacità di essere sensibili a questa situazione. Purtroppo il gioco d'azzardo, il gratta e vinci, sembra innocuo. Quindi nessuno, quando comincia, ha la sensazione di fare qualcosa che potrebbe compromettere la sua vita. Ecco, il nostro compito invece è allertare, alzare un po' di più le antenne su qualcosa che può sembrare banale, ma che può sconvolgere veramente la vita delle persone. Poi tra l'altro, attraverso una vostra stima di questi 150 persone che si rivolgono a voi, in realtà rappresentano semplicemente un 3% dei giocatori patologici. Assolutamente sì. Questo ci capita un po' con tutte le dipendenze. Anche rispetto all'alcol intercettiamo circa un 10%, rispetto alle sostanze qualcosa di più, però la capacità di aggancio, cioè se noi stessimo fermi al servizio ad aspettare, perderemmo veramente numeri elevati, quindi dobbiamo sempre essere più proattivi possibili nell'intercettazione precoce. Ecco, io ringrazio la dottoressa Sabbion e restituisco a voi a studio la linea. Grazie a Luisa Bertini. È un problema davvero drammatico quello delle dipendenze dal gioco d'azzardo, e quindi è giustissimo puntualizzare, lanciare un allarme. Grazie molte. Veniamo a... Una volta si diceva è diventata una telenovela, in effetti è una telenovela la storia dell'ISAC, case di cura
di Bassano e Grappa, uno scontro lunghissimo con l'amministrazione comunale, soprattutto le inchieste di Rete Veneta che hanno messo in luce quali problemi ci sono attorno a queste case di cura, la sfiducia del comune e il CDA che non se ne vuole comunque andare. Vediamo il servizio che riassume questa situazione di Ferdinando Garavello. Nervi tesi fra la politica cittadina e il consiglio di amministrazione dell'ISAC di Bassano, dove da qualche giorno ci si sfiducia a vicenda senza che le posizioni si spostino di un millimetro. Da quando la giunta Pavan è uscita allo scoperto chiedendo ufficialmente un passo indietro al CDA dopo le richieste informali di gennaio, è partita una guerra di trincea. Il drappello guidato da Clemente Peserico ha fatto sapere che non ha intenzione di dimettersi e che anzi c'è ancora molto da fare nelle case di riposo bassanesi. Nel frattempo i sindacati hanno trascinato il CDA in prefettura per un incontro sul tema della depubblicizzazione, che ha sortito solo una fumata nerissima e che ha portato all'inasprimento delle relazioni sindacali. Sul piatto della discussione civile e politica ci sono inoltre gli aumenti delle rette, decisi a gennaio e scattati dal 1 di febbraio, con conseguente aggravio anche di migliaia di euro all'anno per le famiglie degli ospiti. Aumenti che il CDA ha più volte confermato di aver segnalato alla giunta Pavan, che invece dice di non saperne nulla. In questo bel clima l'opposizione ha deciso di portare in consiglio comunale la situazione con un ordine del giorno che ribadisce ancora una volta una richiesta di dimissioni da parte dei vertici dell'istituto. Ora anche la civica Bassano per Tutti scende in campo per difendere gli anziani ospiti delle case di riposo. Volevamo un teatro, dice una nota emessa dalla civica che gioca sulla polemica dell'Astra, e abbiamo avuto un teatrino. La situazione è inaccettabile. Nel mirino di Bassano per Tutti ci sono le vicendevoli accuse di amministrazione CDA, ma il gruppo prende una posizione chiara e netta con una richiesta di concretezza, rapidità d'azione e di controllo, capacità di mediazione e compromesso da parte della politica su un tema così delicato per la società. Andiamo a Vicenza, dove ieri sera si è svolta una manifestazione antifascista. Si temevano possibili incidenti e provocazioni, ma tutto è andato in maniera più che normale. Vediamo. Si è svolta regolarmente e fortunatamente senza incidenti la manifestazione organizzata in centro storico ieri sera. La presenza cospicua delle forze dell'ordine in tenuta antisommossa, che hanno presidiato i punti sensibili anche con gli idranti, hanno permesso il regolare svolgimento del corteo lungo il percorso concordato. Nutrita la partecipazione di persone e associazioni che chiedevano il reintegro della clausola antifascista all'interno dello statuto comunale. Partita da Piazza Castello fino a Piazza Matteotti, la manifestazione si è conclusa pacificamente in Piazza San Lorenzo. In regia questa mattina Focus TG, Italo Morao e Francesco Ceron. Tra poco andremo in pubblicità, avremo l'approfondimento sulle Olimpiadi e le grandi infrastrutture, quale sarà l'impatto ambientale. Questo è il tema dell'approfondimento con gli ospiti che avremo qui tra poco. Parliamo prima della pubblicità di politica a Treviso, i contraccolpi dell'elezione di Elly Schlein alla segreteria del Partito Democratico, la svolta a sinistra del PD e quindi il PD riformista, l'ala riformista del PD, che dice a Giorgio De Nardi, candidato sindaco del centro-sinistra a Treviso, di restare, di non andare con un partito a guida di Elly Schlein, ma di andare invece con il terzo polo. Vediamo il servizio di Christian Arboit. Ci sentiamo di dire a Giorgio De Nardi, ci sentiamo di invitarlo a riflettere se i suoi alleati che lo sostengono, che ricordo è una coalizione che va da Frattoianni alla Schlein, sono i compagni di viaggi ideali per realizzare i progetti che lui dice di sostenere. Perché Giorgio De Nardi, ricordo, è un elettore del terzo polo, lo ha dichiarato, ha dichiarato di appoggiare il programma di Nicolò Rocco, e allora la domanda che ci facciamo noi tutti è cosa ci fa dall'altra parte? Quindi concludo dicendo: da noi la porta è aperta. Un invito che sa di provocazione e che arriva a 48 ore dall'elezione di Elly Schlein alla segreteria del PD. Una svolta, forse un ribaltone, che sposta l'asse a sinistra, troppo a sinistra per i riformatori del terzo polo che in città corrono con Nicolò Rocco. Il PD di Elly Schlein è un PD di sinistra, è un partito che gli elettori l'hanno rivendicato con forza, un'identità di sinistra,
e sono dei valori che, almeno per quello che ho sentito io parlare e raccontare Giorgio Denardi, quali sono i suoi, sono molto diversi. Diversi, quindi incompatibili. Il messaggio è talmente chiaro da sfiorare la proposta indecente. È una proposta giusta, una proposta che per me va con gli ideali che tutti noi abbiamo. Noi abbiamo degli ideali che sono liberali, riformisti e popolari, e sono gli stessi che Giorgio Denardi ha dichiarato di avere più volte e sono molto diversi dalle persone con cui sta correndo assieme. Il nostro candidato sindaco è e rimane Nicolò Rocco, che è per me il candidato migliore per Treviso, per l'idea di Treviso che ha, però sicuramente anche Giorgio Denardi è una persona di valore, è una persona che io stimo e sicuramente potremo lavorare assieme in maniera proficua. Andiamo in pubblicità e poi avremo i nostri ospiti che saranno Gianluca Pietrosante per Fratelli d'Italia, Amedeo Fadini di Europa Verde Conegliano e Marco Della Pietra, il sindaco di Spresiano. A tra poco. Di nuovo in diretta con Focus, ben ritrovati, Focus TG, parliamo di ambiente adesso, di grandi infrastrutture, delle Olimpiadi. Ci sono sempre polemiche quando si tratta di realizzare dei progetti che hanno sicuramente un impatto ambientale. E ne parliamo con Marco Della Pietra, che è il sindaco di Spresiano. Sindaco, buongiorno, grazie per essere qui. Buongiorno a tutti. Grazie per essere qui con noi. Ne parliamo anche con Amedeo Fadini, che è qui in studio, Europa Verde Verdi. Grazie. Buongiorno a tutti, grazie direttore. Grazie a lei Fadini, e con Gianluca Pietrosante in Consiglio Comunale a Bassano del Grappa con Fratelli d'Italia. Grazie anche a lei. Buongiorno direttore, grazie a tutti. Grazie molte. Allora io partirei intanto con un video che ha a che fare con l'ambiente, perché è l'arresto ad Oslo di Greta Thunberg che manifestava con altri attivisti contro le pale eoliche che impattano sul pascolo delle renne. Vediamo queste immagini. Insomma, Fadini, certamente uno si può chiedere, ma le pale eoliche che sono fonti rinnovabili, la Thunberg dovrebbe difenderle, però c'è un impatto ambientale anche delle pale eoliche, no? Voi dite spesso. Sì, certamente, infatti una delle maggiori critiche è appunto a volte fondate, a volte meno, è anche appunto che le rinnovabili sono in mano alla Cina, che servono terre rare, per cui insomma è una dimostrazione che parlando di ecologia e parlando di sostenibilità bisogna approfondire, bisogna studiare, non è semplicemente tutto riconducibile ad un sì o ad un no. La Thunberg era stata arrestata anche in Germania, no? Perché manifestavano lì per l'ampliamento di carbone e quello dai nuclearisti veniva addebitato nei Verdi, per cui sì, bisogna entrare un attimo in dialogo, cioè non c'è nessuna volontà da parte di chi è veramente ecologista di imporre un qualcosa, una scelta o una tecnologia. Allora, c'è un intervento del consigliere regionale Alberto Villanova sulla questione sindaco Della Pietra di Spresiano. Assolutamente da appoggiare, dice Villanova, l'idea di inserire nel velodromo di Spresiano, i cui lavori sono ancora fermi, la pista di pattinaggio sul ghiaccio di velocità olimpica, che tra l'altro è contesa, a quanto sembra, da Milano. Un buon motivo per ottimizzare i costi, dice Villanova, e rendere ancora più appetibile lo sport nella Marca trevigiana. Ovviamente non si può non chiedere al sindaco di Spresiano qual è la sua posizione rispetto a questa prospettiva. Credo sia
semplice sapere qual è la mia posizione. Credo che per un sindaco avere la possibilità di ospitare un evento di tale portata sia una cosa più unica che rara, quindi da questo punto di vista sicuramente, quindi dal punto di vista dell'emozione è sicuramente grande, anche solo essere una delle 3 possibili candidate, ecco, ad ospitare un evento del genere. Poi in ordine invece a quanto diceva il consigliere Villanova, ma è lo stesso che dice anche il nostro governatore Zaia e lo stessa cosa che dice anche il senatore Luca De Carlo, per citarne alcuni, effettivamente sarebbe un'ottimizzazione degli spazi e anche a livello di impatto ambientale, prendo spunto dal suo titolo di oggi, sicuramente sarebbe minore che creare una nuova struttura. È chiaro che se si pratica la multidisciplina in un'unica struttura, viene da sé che l'impatto è minore rispetto a quello che si avrebbe costruendone un'altra. Poi non dimentichiamo che spesso quando si creano queste grandi strutture non si è attrezzati anche dal punto di vista magari viario piuttosto che dei collegamenti, cosa che a Spresiano invece è sacrosanta, perché abbiamo il casello di Pedemontana Veneta, abbiamo 2 caselli autostradali a 10 minuti, abbiamo una strada statale, 2 provinciali e soprattutto abbiamo anche 2 aeroporti, uno a un quarto d'ora 20 minuti, quello di Treviso, e a mezz'ora quello di Venezia, per cui ecco, andremo anche da quel punto di vista là ad avere un impatto sicuramente minore, magari di un'opera ex novo fatta più difficilmente, ecco, raggiungibile, al netto che adesso non fa arrivare nessuno. Diceva Fadini, prego. In treno non fate arrivare nessuno a Spresiano, tutti là in macchina, in aeroplano, praticamente. È simpaticissimo, ma guardi, già non ho voluto commentare quello che ha detto prima. C'è anche una stazione della ferrovia a Spresiano. Sì. Però grazie che me l'ha detto lei, facciamo venire anche in treno, anche in bicicletta se uno vuole, può venire, anche a piedi. Bravissimo, quando lavoravo a Spresiano l'ho fatta diverse volte, sia in bicicletta che in treno. È ridicola la cosa, però va bene. Allora, vediamo la questione delle Olimpiadi, si sta parlando del villaggio olimpico, si sta parlando, è iniziata soprattutto la demolizione della vecchia pista da bob, ne ha parlato ieri il presidente Zaia e ha fatto riferimento anche al progetto della pista da ghiaccio nel velodromo. Vediamo, sentiamo. Confermo che è quello. Confermo che non è una battaglia, questo deve essere chiaro, perché noi siamo una squadra affiatata, Milano-Cortina, e come accade di solito, se ci sono diverse proposte, tutti ci rimettiamo a una valutazione tecnico e di sostenibilità economico-finanziaria che competerà a una commissione di esperti. Dopo la rinuncia di Baselga di Pinè, la pista olimpica di pattinaggio potrebbe essere realizzata al velodromo di Spresiano, il più grande d'Italia. Il presidente Zaia ha confermato le indiscrezioni di stampa questa mattina a Palazzo Balbi. Eppure la Federazione del Ghiaccio, con la quale è in corso un'interlocuzione, ambirebbe a questa soluzione che presenta diversi vantaggi. Con poco più di 43 milioni di euro, questo è l'investimento previsto per il velodromo, potrebbero essere montate le piste di ghiaccio per un impianto che diventerebbe il più grande d'Italia. Per intenderci, l'area interessata è quella delle cave di Mosole alle Bandie. La proposta, in maniera corretta e rispettosa anche dei colleghi della Lombardia, la presentiamo, dopodiché vedremo cosa accadrà. Non è una prova di forza. Piuttosto che vada fuori, diciamo, dal contesto Milano-Cortina, dico è meglio che resti in una delle nostre 2 regioni, per un fatto anche di contiguità e del fatto che ci abbiamo creduto a queste Olimpiadi, a differenza di qualcun altro. La notizia è arrivata nel giorno dell'avvio dei lavori di demolizione controllata della pista da bob Eugenio Monti a Cortina. Ruspe in azione dalle prime ore di questa mattina dopo la cabina di regia in laguna. Realizzeremo l'impianto sportivo più iconico dei prossimi Giochi Olimpici invernali, ha detto il commissario e amministratore delegato di Milano Cortina 2026 Luigi Sant'Andrea. Il nuovo sliding center, oltre al bob, ospiterà parabob, slittino e skeleton. I lavori prevedono la riqualificazione della pista Monti e dei 7 ettari dell'area di Ronco, oltre alla realizzazione di un memoriale diffuso che unirà simbolicamente l'Olimpiade 1956 con quelle di Milano Cortina 2026. Servizio di Tiziana Bolognani, poi come sapete c'è anche la variante di Longarone, la variante di Cortina d'Ampezzo. Fadini, a chi dice che sono tutte opere che possono devastare il territorio, si risponde
la Regione risponde: guardate che facendo questa, in particolare la variante di Cortina d'Ampezzo, si sfoga il traffico che attualmente passa in centro all'esterno. E ricordo gli anni in cui si diceva che erano le signore altolocate della Perla delle Dolomiti a non volere queste opere perché gli passavano, no, più che altro che gli passavano sotto, sotto casa, in mezzo ai prati e non più in mezzo alla città. No? Complessivamente voi cosa dite rispetto a tutto quello che si sta facendo attorno a Cortina d'Ampezzo? Beh, devo ammettere che io ho provato un pochino a guardare gli interventi della nostra consigliera Cristina Guarda, sì, che potete seguirla, ogni consiglio regionale fa un intervento e non sono riuscito a fare una sintesi, perché c'è talmente tante cose da dire. Certamente, allora, l'impatto zero non esiste, l'abbiamo detto prima, per cui adesso io non so se qualcuno ha ancora l'idea degli ecologisti che stanno abbracciati agli alberi, che dicono no a qualunque cosa, non vorrei deluderlo. Cioè, noi siamo un partito anche moderno, giovane, che è anche molto pragmatico, facciamo delle alleanze, per cui benvengano le opere, forse, ripeto, la variante di Cortina può stimolare l'economia della montagna, che però abbiamo visto con i cambiamenti climatici non può limitarsi solo allo sci, perché stiamo alzando la quota neve, stiamo riducendo e adesso non abbiamo neanche più l'acqua per fare la neve, no? C'è da scegliere se usarla per fare la neve o per l'agricoltura, no? Però l'impressione è che si tende sempre a fare grandi opere. Lei ha capito, direttore, dalle parole di Zaia, quanto costa questa pista da bob? Beh, mi pare che sia se non ricordo male, un'ottantina di milioni, non tutti a carico della Regione. Il progetto di fattibilità dice 85 milioni. Poi ho letto il Fatto Quotidiano che qualcuno dice, però mentre presentava il libro ho detto, beh sì, proprio il presidente nostro ha detto, beh comunque i costi della pista li coprirà lo Stato, quei 100-120 milioni, no? Cioè uno dice, 20 milioni in più, lascio? Allora, questi costi devono avere dei benefici. Mi pare abbastanza provato che la pista da bob genera un passivo per il comune di Cortina e quelli che dovranno gestirli, e per questo passivo dovranno attingere ai fondi per i comuni di montagna, per i comuni svantaggiati. Si poteva fare altro con quei soldi, questa è sicuramente la nostra posizione. Cioè, la vera criticità è la pista da bob. Benvenga l'evento, benvenga il curling, che è una tradizione grandissima a Cortina, no? E benvengano ovviamente le gare di sci. Allora adesso andiamo da Gianluca Pietrosante a Bassano del Grappa, però prima vediamo un'altra struttura di cui si parla non tanto per questioni ambientali ma per questioni di lavori, con un'indagine, ovviamente è finito sotto indagine anche il sindaco Sergio Giordani, adesso se ne sta occupando il Tribunale del riesame e sono uscite tra l'altro le motivazioni. Vediamo il servizio di Chiara Gaiani. C'è un pericolo di recidiva secondo il giudice del Tribunale del riesame, che ha respinto la richiesta di essere assegnato ad altro incarico in comune presentata da Stefano Benvenu, il tecnico indagato e sospeso dai pubblici uffici dell'inchiesta sul cantiere dello stadio Euganeo. Sono 8 le pagine di motivazioni con cui il giudice spiega le sue decisioni su Benvenu e su Alio Scirocchi, titolare della ditta Estel. Anche la sua richiesta è stata rigettata. 6 in totale gli indagati nell'indagine aperta dalla Procura di Padova. 2 funzionari del comune, Benvenu e Peruzzi, 2 imprenditori, Scirocchi e Giovanni Vattiato, il sindaco Sergio Giordani e l'assessore allo sport Diego Bonavina. Un cantiere nel frattempo dissequestrato dalla Procura di Padova, su cui ha aperto un fascicolo di indagine anche la Corte dei Conti, la magistratura contabile del Veneto. Allora Gianluca Pietrosante, in generale come valuta la situazione del territorio? Si dice spesso che c'è troppa cementificazione, che poi tutte queste opere sono anche possono favorire poi quelli che sono i dissesti idrogeologici quando ci sono forti precipitazioni perché il terreno non assorbe l'acqua. Cosa pensa dello stato delle cose oggi in Veneto? Ma guardi, direttore, io innanzitutto faccio riferimento per quanto riguarda
a Bassano, dove tra l'altro c'è una polemica circa il progetto San Lazzaro, ecco. Esatto. E dove 3 grosse aziende del territorio hanno deciso, tramite appunto un acquisto nei decenni passati di una certa area cosiddetta verde a sud di Bassano, quindi adiacente all'autostrada della Pedemontana Veneta, di fare questo grande polo logistico. Stiamo parlando di circa 150.000 metri quadri, 370.000 metri quadri, 3 grosse aziende del territorio che hanno deciso di investire a minore impatto possibile, come nei confronti dell'ambiente. Come diceva giustamente prima chi mi ha predeceduto lì in studio di Europa Verde, giustamente diceva ogni costruzione impatta sull'ambiente. È chiaro che poi sta nell'intelligenza di chi propone la costruzione del cosiddetto cemento, con l'intermediazione anche della politica chiamata in causa, sia esso regionale sia esso provinciale e soprattutto comunale. Io faccio un esempio a riguardo, avendo seguito da consigliere comunale i progetti di fattibilità esposti dai tecnici delle relative aziende. E posso soltanto dire che con i loro esperti si sono prodigati sin da subito per far sì che l'ambiente non ne risenti o non ne risentisse, insomma, per quanto riguarda la costruzione di questo grande polo logistico, anche perché, insomma, se dovessimo ascoltare ogni volta, stare dietro ai comitati del no, del non cemento, sì verde, quant'altro, non si creerebbero neanche opportunità in ambito lavorativo per i giovani, ecco, anche perché Bassano è piena di aree verdi. Insomma, la Pedemontana è stata costruita anche per dar spazio a queste aziende, creare appunto dei poli logistici in prossimità dell'autostrada, quindi insomma con l'intermediazione della politica, le parti in causa e anche sentendo le motivazioni giuste e sacrosante dei residenti, secondo me sono opere che poi ne gioverebbe la collettività, ecco. Poi è chiaro, direttore, sta sempre nel buon senso dei cittadini, nel buon senso della politica, per far sì che l'ambiente venga rispettato. Io dal canto mio non vedo nessun problema, nessun pericolo legato all'ambiente, anzi sono dei focolari alzati, diciamo, da una certa parte politica, ideologica. Ecco, vediamo, Pietro Sante, c'è qualche problema col collegamento, vediamo, poi torniamo da lei, vediamo la questione di San Lazzaro, che è finita in giunta regionale con un'interrogazione, vediamo. L'affaire San Lazzaro finisce in regione grazie a un'interrogazione dei consiglieri regionali del Partito Democratico, che tirano in ballo la giunta del governatore Zaia per capire se e quali azioni intenda portare avanti per scongiurare, così recita il provvedimento, lo scempio di quest'area vasta fertile del territorio bassanese. Sul piatto ci sono i progetti che Pengo, AGB, MEB e Brunello hanno presentato per realizzare con lo strumento del SUAP, e quindi in deroga al meccanismo urbanistico, un vasto insediamento nell'ultimo lembo di campagna bassanese. I consiglieri regionali ricordano come cittadini e associazioni si siano attivati per difendere le campagne di San Lazzaro con manifestazioni e iniziative che hanno raccolto un numero sempre crescente di presenze. Le associazioni di categoria, Coldiretti in primis, si sono espresse per chiedere che quella campagna rimanga tale, eppure i quartieri hanno fatto sentire la propria voce di dissenso. Il PD tira in ballo l'assessore regionale al lavoro Elena Donazzan, che qualche giorno fa, assieme ai referenti locali di Fratelli d'Italia, ha ribadito invece una posizione molto favorevole a quegli insediamenti. Il consigliere comunale Gianluca Pietrosante, che fa parte della compagine che sostiene l'amministrazione Pavan, ha emesso pure una nota in cui definisce confusa la sua stessa maggioranza. Ed è proprio la politica che avrà l'ultima parola in consiglio comunale. Nei cassetti di Palazzo Ferrofini invece giace da quasi un anno l'aggiornamento della legge sul consumo di suolo, licenziato a larga maggioranza dalla commissione competente il 7 aprile del 2022. Sono in molti a chiedersi che fine abbia fatto quel progetto, che potrebbe gettare nuova luce su molte situazioni attualmente in evoluzione, non solo a Bassano, ma in tutto il Veneto. Servizio di Ferdinando Garavello, torniamo dal sindaco di Spresiano Marco Della Pietra per la questione della pista di pattinaggio. C'è la proposta di farla proprio nel velodromo di Spresiano.
come funziona, Sindaco, la procedura? Cioè in questi casi il Sindaco può accettare la proposta, viene messa ai voti in Consiglio Comunale, cioè lo spieghiamo ai cittadini quali sono i passaggi. No, questa è una bella cosa da spiegare ai cittadini, perché molto spesso non viene percepito che un'opera del genere è sovracomunale, ma non solo. Cosa significa? Significa che il comune ha poco spazio. Quello che si sta ritagliando in ordine al velodromo è perché il comune non vuole avere un'incompiuta sul suo territorio, ma di fatto il comune non sarebbe attore in origine. Quindi cosa significa? Significa che è una decisione che verrebbe calata in un certo qual modo, e quindi poi dopo si cerca di far di tutto affinché come dire, non ci siano troppi scossoni. È chiaro che a noi il velodromo, per una serie di ragioni, sarebbe vitale, ecco, per noi, no? Certo. Però ecco, non è un'opera per la quale il comune può o deve portare progetti in Consiglio Comunale, piuttosto che è una procedura che esula, ecco, da quelle che sono le procedure classiche del comune. A suffragio di ciò si dica anche che noi, per dire, non ricaviamo un euro dalla costruzione di quest'opera, né come oneri urbanistici né come oneri di costruzione. Ecco, questa era la premessa. È chiaro che però, ripeto, un'opera del genere come indotto e per una serie anche di impieghi, per una serie di facilitazioni per i cittadini di Spresiano, porta comunque, ecco, non direttamente ma indirettamente molti vantaggi al nostro territorio. Ha fatto bene a spiegare, grazie. Tra l'altro forse con qualche vantaggio il fatto che non sia il comune poi ad avere troppo le mani in pasta, nel senso che così si rischiano anche, io vedo sindaci che vengono perseguiti per vicende molto penalmente poco rilevanti, e infatti c'è il ministro Nordio che sta tentando di semplificare la vita dei primi cittadini che altrimenti non riescono a procedere su tanti versanti. Allora, infatti, scusi, prego. Dico, infatti, io proprio perché invece voglio complicarmi la vita per evitare che rimanesse tutto fermo, perché purtroppo dopo le vicissitudini della ditta appaltatrice, insomma, che tutti conosciamo, i 18 mesi di cantiere fermo, affinché si desse una scossa, io prima avevo detto che ero disposto come comune ad impegnarmi per finire completamente l'opera. Ad oggi invece siamo arrivati, come avevo detto in precedenza, a mettere sul piatto comunque alcuni milioni di euro affinché vi sia anche una struttura a favore del comune. Quindi abbiamo la valenza pubblica dell'opera anche per il comune. Quindi il comune oggi è parte attrice. Domani, se arriverà la federazione del patinaggio su ghiaccio e si deciderà qualcos'altro, il comune starà a sentire, ecco. Certo, è molto chiaro. Allora, vediamo un'altra, ci sono molte proteste quando si parla di ambiente. Ieri un centinaio di cittadini erano davanti al municipio di Ponzano contro la riapertura della cava Morganella. Nonostante questa mobilitazione, il Comune ha approvato a maggioranza in Consiglio Comunale la convenzione con la società proprietaria della cava. Vediamo i dettagli in questo servizio. Sindaco Valeggio, non firmare la cava. Il sit-in di protesta di cittadini, esponenti dell'opposizione e associazioni ambientaliste sotto al municipio di Ponzano non è servito a far cambiare idea al Consiglio Comunale, che ha votato a favore della convenzione con la società di proprietà del gruppo Grigolin che gestisce Cava Morganella. La cava potrà scavare per 15 anni dagli attuali 43 metri fino a 60 metri di profondità, arrivando a prelevare 4,2 milioni di metri cubi di ghiaia e sabbia per un valore di 80 milioni di euro.
Nel silenzio stanno acconsentendo a firmare delle convenzioni con privati che causeranno un danno alla salute pubblica di tutti noi. È una cava che, se realizzata con la profondità dell'autorizzazione, metterà in contatto le falde acquifere più superficiali con quelle più profonde, che poi sono quelle che vengono utilizzate anche per l'uso dell'acqua, degli acquedotti, e quindi l'acqua che arriva nei nostri rubinetti. L'acqua è un bene comune, è un bene da tutelare. Soprattutto in questi anni che viviamo di crisi idrica, climatica e di inquinamento. La società della cava ICG SRL aveva già il via libera della Commissione di impatto ambientale e poi della Regione. Il comune di Ponzano Veneto non poteva impedire gli scavi, ha detto il sindaco Antonello Baseggio. Con la convenzione avremo un acconto di 150.000 euro l'anno per opere di mitigazione nei pressi del lago artificiale. Per quanto riguarda il pericolo di inquinamento, il sindaco è rassicurante. La preoccupazione è sulla falda e anche di questa amministrazione. Ricordo che la falda è unica ed è a meno 120 metri. Nel territorio di Ponzano Veneto, come nei comuni limitrofi, c'è un'unica falda. Di per sé questa falda è già dagli anni 50 che è sotto pressione, quindi non cambia niente questa escavazione. Se avessimo dei danni sarebbero già dal 1950 circa. Ecco Fadini, ci sono casi in cui non ci si sente a volte di dar torto agli uni o agli altri, no? Gli uni su una barricata, gli altri su un'altra barricata. Penso per esempio alle Grave di Ciano, dove si capisce la rabbia di coloro che vivono in zona, che si sentono dire faremo un bacino di laminazione qui, e ovviamente protestano. D'altra parte è comprensibile anche chi dice se non si fanno queste opere, poi la volta che c'è lo tsunami, la grande alluvione, magari il Piave poi, può provocare dei grossi danni. Sì, grazie. No, vorrei commentare appunto il servizio di Cava Morganella, perché è una questione che proprio Europa Verde di Treviso aveva seguito all'inizio. Cioè il sindaco ha detto bene: in questa situazione il Comune non poteva non firmare, avrebbe solo rinviato le cose, perché ovviamente la ditta proponente aveva già un'autorizzazione regionale e un parere della Commissione VIA. La competenza è regionale, c'è un piano cave che non prevede l'escavazione fino a 60 metri, poi dovrebbe essere aggiornato, sono sempre tutte quelle cose in corso, però qui siamo sulla regione. Citofonare Zaia per Cava Morganella, per cui noi non eravamo lì perché ripeto, siamo pragmatici, abbiamo agito quando c'era da agire. Quindi quella famosa autorizzazione di Commissione VIA, cioè, lo sai in che data è stata firmata? Il 31 dicembre 2021, proprio in extremis, no? La nostra consigliera, la Cristina Guarda, ha fatto subito, attivata dal Circolo di Treviso, perché lei deve seguirsi 7 province praticamente, ed è bravissima in questo, ha fatto subito un atto ispettivo, no? Un'interrogazione, e quel documento non usciva dagli uffici. Per riuscire ad ottenerlo, la Cristina ha dovuto fare un esposto in procura e minacciare un'azione legale nei confronti della stessa istituzione a cui appartiene, la Regione del Veneto, per cui quell'iter lì non è per niente pulito. Poi affermazioni così certe come quella di Zanoni, che dice si inquinerà di sicuro, e quella di Baseggio dice non si inquinerà di sicuro, non sono scientifiche, né l'una né l'altra. Il principio di precauzione ovviamente impone di tenersi distante dalla falda. Anche le Grave di Ciano è un progetto, come dire, concepito negli anni 70 a seguito dell'acqua alta del 66. È idraulicamente molto valido, per esempio il professor Dal Paus, che è un'istituzione, lo difende a spada tratta dovunque, però, come dire, ha i suoi anni. Può essere che adesso probabilmente riusciamo a relazionarsi diversamente con il territorio. Il rischio c'è, però forse può essere che noi, fatta una valutazione costi-benefici, che era quella che diceva Zaia per il velodromo, ma che non ha fatto per la pista da bob,
ok? Fatta una valutazione costi-benefici, può essere che noi scegliamo di rischiare magari un'alluvione come quella del 66, da cui tutto sommato saremmo in grado di risollevarci, bisogna vedere un po' cosa abbiamo costruito nel frattempo, che non invece perdere per le generazioni future, che non sono qui a difenderlo, perdere un'area Natura 2000, un'area tutelata che è sempre più limitata. Allora, grazie Fadini, andiamo pochi secondi, un minuto in pubblicità e poi torniamo con Gianluca Pietrosante. A tra poco. Di nuovo in diretta con Focus TG, torniamo da Gianluca Pietrosante, consigliere comunale di Fratelli d'Italia a Bassano del Grappa. Olimpiadi grandi infrastrutture, quale impatto ambientale? Nel bassanese, a parte San Lazzaro, ci sono altre questioni aperte sul versante ambientale? No, guardi, devo dire che l'amministrazione della quale faccio parte è molto attenta per appunto fare da intermediatrice tra attori del settore aziendale, industriale e ovviamente sia l'ambiente e anche gli stessi. Ecco. C'è ovviamente un rigenero urbano sulla quale l'assessore competente sta facendo dei lavori molto interessanti, ma tutto sommato devo dire che Bassano come tradizione e anche i cittadini ha sempre avuto molta cura per quanto riguarda l'ambiente e creare appunto il minor impatto possibile, ecco, e quindi insomma dando maggiore importanza alla sostenibilità. E ovviamente la questione San Lazzaro che adesso ha preso tutto piede, ecco. Tiene banco quella, insomma. Sono fiducioso che con l'amministrazione, avviando dei rapporti tra le parti, sono sicuro che si arriverà ad una conclusione felice e che non scontenterà nessuno, ecco. Però per quanto riguarda il resto va tutto bene, tutto sotto controllo, ecco. Ecco, come lei sa, poi noi abbiamo fatto una battaglia con Rete Veneta contro la realizzazione di una centralina dell'Enel vicinissima al ponte di Bassano, qua proprio quasi sulla sponda, per cui per fortuna Infatti mi ricordo la questione che era già insomma una questione politica ormai da molti anni e si è conclusa favorevolmente, ecco, insomma, con la sentenza, mi pare con la risoluzione finale di pochi giorni fa, settimane fa. Insomma, questo in linea con quanto detto prima circa appunto l'accessibilità dei bassanesi che dimostrano di fronte a certe tematiche, ecco, senza ideologismi, senza isterismi. È vero, l'importante è collaborare, no, tra istituzioni e comunità per trovare una soluzione che metta tutto. Quello che sta succedendo è quello che non sta succedendo purtroppo, direttore, un po' proprio sulla questione San Lazzaro, ecco, dove una parte della sinistra molto ideologizzata, penso anche a quel sacerdote che era venuto 2 settimane fa, 20 giorni fa, a fare una messa abbastanza bizzarra, mettendo proprio nella messa Cristo, l'ambiente, i migranti, insomma questo non rende giustizia alla serietà dei bassanesi, ecco, insomma l'importante è creare delle soluzioni pacifiche, nel dialogo, nel rispetto e soprattutto nella salvaguardia dell'ambiente, ecco, direttore, quindi sono sicuro che su Lazzaro troveremo una soluzione. Bene, grazie molto a Gianluca Pietrosante, in Consiglio Comunale a Bassano del Grappa con Fratelli d'Italia, ad Amedeo Fadini di Europa Verde Verdi, grazie Fadini, grazie molte, e ovviamente al Sindaco di Spresiano Marco Della Pietra. Sindaco, grazie, verremo a trovarla sicuramente molto spesso a Spresiano in vista di questa pista del ghiaccio nel velodromo della sua città. Grazie a tutti, grazie. Ci vediamo domani a mezzogiorno e stasera, se lo vorrete, alle 21:15 a Focus. Buona giornata.